Il premio di Gartoviccio! Let's go! Una prova di forza! Impressionante! Povero Gabbiano che ha detto una coppana Ma di più si scherzi Procedi lentamente le clarke Incredibile! Motore, andato, ritiro Supermax, lo step e vince! Diventa leader! Stare o stare o stare o stare o stare La prima resta con la gomma bianca che sarà molto in difficoltà la riparenza Vedi che sia stato perso una grande occasione per quanto ti riguarda Penso che questo sia abbastanza ovvio Gaveva le caratteristiche di Gartoviccio! Please don't let this win! Go! Carlo Sainz vince! Il premio di Gartoviccio! La prima vittoria mi ha dato ancora più fame per la seconda Max con stop e vince! Il premio di Gartoviccio! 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 Grazie.